Michele Manca, lei ha un paio di titoli importanti. Sono miglior sommelier del Veneto AIS 2022 e ambasciatore del Conegliano Valdobbiadene Prosecco Superiore di OCG. E quindi insomma è un onore e un onere far parte di un'associazione e rappresentare quello che è un territorio che è appunto ruota attorno a quello che è l'enogastronomia del Veneto, insomma, di casa. Ecco, lei fuori onda ci spiegava un pochino tutta la procedura per diventare ai suoi livelli. Bisogna studiare moltissimo, essere preparatissimi, gli esami sono di una difficoltà estrema, anzi ci vuol dire un po' per arrivare a una finale dove qualcuno ti giudica e dice sei il più bravo del Veneto, cosa bisogna fare? Beh, allora, innanzitutto è necessaria una consapevolezza dei propri limiti, anche l'umiltà di volerli superare in qualche maniera, con sempre la convinzione di rimanere sui libri, perché c'è sempre qualcosa che non si conosce e quindi mettersi un po' anche in gioco alla prova, ma soprattutto concorrere non tanto contro altre persone che non sono solo, come posso dire, avversari, ma molto spesso sono diventati amici, ma è proprio quello di sfidare se stessi e raggiungere un limite diverso. Sono prove impegnative, è un percorso sicuramente che può dare delle grandi soddisfazioni, e tutte queste sono cose che io poi cerco di trasmettere ai miei alunni nel momento in cui vado a affrontare, insomma, la didattica quotidiana. È sempre utile avere anche un punto di riferimento e cerco di farlo al meglio in maniera che loro possano magari un domani, chissà, superare quelle che sono le aspettative che io ho di me stesso ad oggi. Ecco, lei ha girato tutto il mondo, tra l'altro ha collaborato con Cipriani, con l'azienda Cipriani, quindi ha il termometro decisamente internazionale del settore. Il vino italiano è ancora collocato ai vertici dei vini mondiali? Beh, sicuramente è una condizione dove siamo sempre sotto stress e sotto tensione per cercare di innalzare l'asticella, è un continuo rincorrere quello che potremmo raggiungere. L'Italia all'estero è sicuramente vista in maniera molto importante. Io ho avuto modo di girare in diverse parti del mondo con l'azienda Cipriani, sotto in pratica la bandiera della Risbar di Venezia, ed ho sicuramente incontrato tantissime persone e collocato anche le mie conoscenze su vari ambiti, sia enologici in un contesto che di ristorazione in generale. È una cosa importante non dimenticare che magari quelli che vediamo come concorrenti, la Francia, la Spagna, il Nuovo Mondo, anche oggi con nuove frontiere di tipologie differenti, sono a volte ispirazione, a volte monito di quello che possiamo diventare, come possiamo crescere, e quello che sicuramente è più rappresentativo è però sempre il mantenere la nostra identità, l'identità del territorio, perché come sempre, come la storia ha sempre insegnato anche a livello enologico, sotto un profilo proprio nazionale, molto spesso si ritorna su quelle che erano le radici, perché è utile attingere dal fuori, ma è giusto anche sempre non dimenticare da dove si nasce, insomma, in qualche modo. Lei è insegnante appunto a Cipriani, un'altra eccellenza del Polesine, la scuola del Cipriani. Vede in qualche giovane il suo stesso entusiasmo? Beh, sai, quando hai l'aspetto della didattica in mano, ogni anno mi girano circa 100-120 studenti, e capita qualche volta di trovare quella sorta di scintilla, no? che si individua in qualcuno che può diventare. Ecco, è proprio lì che inizia a essere bello quello che è il lavoro della docenza, ossia il trovare soddisfazione nel vedere in qualche modo brillare lo sguardo, perché ci si è resi conto che quello che si sta regalando, perché in qualche maniera il fatto di insegnare qualcosa che viaggia sulla propria esperienza e cercare di trasmettere a un altro è un po' un regalo per l'altra persona, viene utilizzato al 100%, o comunque che c'è anche solo la possibilità che questa figura, questo ragazzo, questo futuro operatore di quello che è un mondo che io vivo da ormai 20 e passa anni, possa raggiungere quel livello elevato che è il motivo per il quale io, insomma, in qualche modo ogni mattina scendo in campo.